La carne è debole, pesce forte, arrivo, vichingola! Maronne, quando è buona questa? Vieni, c'è nessuno! Tanto! Lule, è stato bellissimo! È tornato! A me? A mio marito! Questa strozza! Eh? Mi muoie! Ah, grazie signora della paletta! Prego, soppure quando vuole! È che devo fare un castello abusivo, sai? Amore! Prego, la paletta! Sapete chi ho rimorchiato? Una spagnoletta che si è innamorata di me e è diventata la mia schiava! Bene! Bene! Vamos, hombre! Si va all'ombra! Eh, signorita, ma un colpetto sotto al sole? C'ho anche la tremina, eh! Ah, pronto! Dovete essere col netto, ma portate la cionbella! Oh, ragazzi! C'è di buono con la cabina! Ah, se è il muratore, scusa, chicco! Amore, ti aiuti! Certo! Amore, hai visto la fiocina? No, la fiocina no! E la fiocina no! Non la trova! Non la trova! L'ho trovata! Andiamo! Possiamo passare un attimo in farmacia? Devo prendere la crema per il sole! Questa è Eva, la mia nuova moglie svedese! Capoteca! Eh, se lo sapevo! Se l'una di miele è con le tue pocote, ma... E la nuova! Siamo in vacanza, bisogna pensare un po' a calapassere! Per me la fiorentina è tutto, io penso solo alla fiorentina! Eh, infatti siamo tutti rompiti agli anni 90! Coatta a me! A te! Tu a me dici coatta? A te, po' di... Siamo solo in due! A te, po' di... Cosa ci tocca fare per campare? Fingere di essere ricchioni, che? Tu, tu! Eh, c'è pupetta! Ma non vuoi? Attento! Oh, ma che sei cieco? Non mi hai visto! Ah, non mi è to' bì! Stai rompendo a pieno! Amore, ricordati la crema! Ah, amore! Anche i giornali! Amore! Come dopo 20 anni di matrimonio la chiami ancora amore! È che mi sono scordato come cazzo si chiama! Va bene qui! Mamma mia, che caldo oggi! Bell'uomo, mi riterebbe la palla! Per caso le serve un violinista? Io lo so che lei è una grande artista! Ma come fa a dirlo? Non mi ha ancora sentita suonare? No! Ma ho visto come pizzica l'archetto! Sardegna! Costa Smeralda! Costa Paradiso! Costa tanto! Un'estate al mare Voglia dire mare Fare il bagno all'argo Per vedere da lontano gli ombrelloni, orioni, orioni Un'estate al mare Stile spalneare Che se fumano, maledetto viziaccio! E sigaretta!